Questo spazio immenso di profumi, di silenzio, di piacere, di grano, di cielo, è impagabile. Significa cantare dove è nata la vita, perché gli italici sono i nostri progenitori, la più grande antichità del centro Italia. L'Abruzzo era pieno di Bruzzo, non solo le Marche, il Campobasso, eccetera, i Pellini, i Frentani, i Marsicani, i Sanniti, tutta gente italica che ha dato civiltà, poi è stata abbattuta dai Romani, questo lo sappiamo. Poi la Bruzzo lo conosco piuttosto bene, per tanti e tanti motivi, lo adoro.